Kane is in the building.
A tutti voi l'augurio di un buon anno, spero che abbiate passato delle buone festività, siamo pronti e carichi per l'inizio di questo 2024. Noi siamo carichi qui in postazione, le due squadre saranno cariche, soprattutto le nostre biancorose saranno cariche, lo scopriremo proprio oggi, nella partita odierna. Amiche ed amici sportivi, buon pomeriggio da Lorenzo Minacapelli, siamo in diretta dall'Arena Biancorossa di Volano per la 12ª giornata del campionato di Serie B1 Girone B, che vede a confronto la Rotoplas Volano Volley di Luca Parlatini e il Volley Academy Valtallina e Valchiavenna, allenata da Ivan Iosi. Allora, la squadra di Luca Parlatini viene da una serie di 2 sconfitte consecutive, contrapposte prima dalla capolista Asimut Giorgione e dall'altra quella contro l'Impact Volley 90, seppur quella partita è stata funestata da una marea di polemiche, però sorvoliamo che è meglio, perché dai, diciamo che l'anno è nuovo, quindi una vita nuova, speriamo. Allora lasciamo subito il commento a Paolo Scrinzi che ci presenta la partita. Il Volano Volley, il Comune di Volano, in occasione della giornata mondiale contro la violenza sulle donne del 25 novembre, ospita che tale ricorrenza sia ricordata ogni giorno dell'anno e non solo in una data specifica. Il nostro motto è schiacciare la violenza. Il nostro capitano Jessica De Valle consegna al capitano della squadra ospite una maglietta pubblicata. Grazie. E benvenuti nell'arena biancorossa, da sempre la casa del Volano Volley. Oggi è la 12ª giornata del campionato nazionale Serie B1 Girone B. Il punto odierno è la Rotoplas Volano Volley, la formazione del Volley Academy Valtellina e Valchiavenna. Arbitrano l'incontro il primo arbitro della signora Elena Gambato di Padova. La seconda è il signor Gabriele Gabrielli di Padova. Tra poco lo Stato bene. Seppur l'anno è nuovo e la vita è nuova, non cambiano i miei compagni di viaggio, quindi mando subito un saluto al nostro scoutman Andrea Zeni, il nostro mago delle statistiche, che dopo una pausa nel match con l'Impact 90 torna al suo grande ruolo. Un saluto anche al mio caro collega qua di lavoro, il nostro regista Fabrizio Saba, che dopo il periodo di pausa è tornato anche lui alla sua normale, diciamo così, mansione, ovvero la regia tecnica. Un saluto anche ad Alan Berloffa, che oggi è giù nella postazione degli arbitri a fare il segnapunti elettronico, che finisce l'attrezzatura. Allora, nota importante riguarda la squadra del Volley Academy, che vede in panchina uno dei veterani della Serie A addirittura, ovvero Ivan Iosi, che ricordiamo che nella stagione 2016-2017 ha allenato proprio qui in Trentino alla ormai ex Trentino Rosa, che adesso è diventata Trentino Volley femminile. Dall'altra invece, poi nell'ultima esperienza è stata ovviamente la stagione scorsa in cui ha allenato Vicenza, dove la formazione ovviamente vicentina è retrocessa in Serie B1. Stiamo per conoscere le due formazioni e andiamo subito a scoprire le formazioni. Volley, infatti mica metteremo nel campo Europa per Tagli. Governatore Sofia Migliacchi. Governatore Margherita Manni. Governatore UCS Forti Soldi. Governatore Federica Toscani. Governatore 17 Olimpia Pertè. Io, 16, Maddalena, Moretti, allenatori, signori, Tivernori e Leonardo Bartolini. E ora scopriamo
municipale alla Dallotta, chilometro di Dallotta, ruolo del 2023-2024, aspetta, Allora, la novità della formazione bianco-rossa allenata da Luca Parlatini. un minuto di silenzio, in memoria del signor Gianfranco Gugliani, segretario generale della FIFA italiana. Dicevo, la novità principale è che col numero 12 la new entry della formazione bianco-rossa è la ragazza nata nel 2002, schiacciatrice Francesca Magazza. E prima dell'inizio della partita avrà osservato un minuto di silenzio in ricordo del segretario federale di Cagliano di Trento. Quindi lo rispettiamo. Allora, dopo questo minuto di silenzio doveroso, allora riapriamo il microfono e ritorniamo a commentare la partita. Come dicevo, Francesca Magazza è colei che è entrata nella fila del Volano Volley. Il primo servizio è proprio per lei, che batte, riceve Manni, prova l'attacco, Olimpia Merler, ma non entra a fare, poi Carli riesce ad attaccare sfondando la difesa di Sofia Milani. Primo punto a favore della formazione di Luca Parlatini. Ancora Francesca Magazza alla battuta, pronta Magazza al servizio, battuto, e arriva l'ace di Magazza. 2-0 di Francesca Magazza, che firma il suo primo punto della sua nuova vita pallavolistica al Volano Volley. Ancora il servizio, attenzione, Merler, Inbagher, Moreschi scusate, dall'altra parte, in free ball. Attacca Campagnolo e da Merler. 3-0 per la Rotoblast nel corso del primo set. Per il momento Carli primo punto, Magazza il secondo e Campagnolo il terzo. Primo attacco, c'è l'invasione di Lala Bortoli, nonostante il giudice era riuscito a mandarla in free ball, però c'è stata l'invasione rischiata contro la palleggiatrice trentina Lala Bortoli. Primo servizio per la Volley Academy nelle mani di Aurora Bertasi. Servizio su Magazza, Lala Bortoli attacca Galbero ed è out l'attacco, sì, perché non c'è il tocco a muro. 2-3, quindi prende il secondo punto la formazione di Ivan Iosi. Aurora Bertazzi ancora lei al servizio. Ricordiamo Iosi, un gran passato in Serie A per chi non lo conoscesse. Allenato in Serie A squadre come Olbia, Trento, Vicenza. Servizio out di Bertazzi, che porta il quarto punto alla Rotoblast. Servizio la nostra Campagnolo, però è out anche il suo servizio. 4-3, regna dopo un l'equilibrio, perché adesso si scambiano punti con qualche errore di troppo. Margherita Manni al servizio per il Volley Academy, provincia di Sondrio, che al momento, secondo la classifica attuale, è ultima a 5 punti. Magazzi in pallonetto, difende Merler. Il palleggio di Pratissoli
Viene murata Sofia Milani da Lalla Bortoli. 5-3. Al servizio va proprio Lalla Bortoli al servizio. Servizio battuto, però c'è la free ball concessa da Foscari. Carli attacca ma c'è la difesa. Moreschi, tentativo in pallonetto di Foscari ma che non va a buon fine. Giudice. Carli murata. 5-4, quindi punto vincente di arriva al quarto punto a favore di Volley Academy, provincia di Sondrio. Scusate se non ripeterò tanto il nome della squadra di Ivan Iosi, però è un nome molto lungo. Volley Academy Valtellina. E è andata a pestare la linea Sofia Milani. Infatti Ivan Iosi subito a smorzare minima protesta gli ha subito detto hai pestato la linea. Grande gesto di fair play da parte di Iosi che vuole tenere calme le sue giocatrici. Attenzione, tentativo di pallonetto di Pratisoli che non va a buon fine. Magazza ci prova ma viene difeso sempre da Manni. Attacco difesa del giudice. Magazza attacca Moreschi, che bella difesa di Moreschi, però forse è difficile passare, infatti non passa l'attacco. 7-4 il punteggio per questo, diciamo così, quarto dopo. Emma Galbero al servizio, formazione di Luca Parlatini. Servizio battuto su Milani, palla troppo lunga, c'è la free ball. Magazza attacca, passa l'attacco di Toli, non riesce alla difesa. Siamo sull'8-4 adesso nel corso del primo set. Diciamo il primo set anche del nuovo anno. Emma, servizio out. Ester Pratissoli al servizio. Pronta Pratissoli, Ester numero 11. Viene in rete il suo servizio. 9-5 il punteggio nel corso della prima frazione di gioco. Jessica De Val, la nostra capitana, alla battuta. Battuto. Riceve Milani. Manni. Poi attacca Foscari, ma non va il suo bene il suo attacco neanche alla Rotoblast con Galbero. Foscari attacca, Galbero difende. Lalla Bortoli lato Magazza che prova ad attaccare. E c'è la difesa. Attacca dall'altra parte Manni. Poi Carli. Moreschi difende l'attacco. C'è la murata su Foscari. Allora attacca Merler, ma c'è la difesa della Rotoblast. Tentativo in... Attenzione. Ritorna la palla in lato. E passa l'attacco di Foscari. Non riesce la difesa a Magazza dopo la deviazione a muro di Carli. 9-6 di punteggio nel corso del primo set. Olimpia Merler al servizio. Ha ricevuto Galbero, attacca Campagnolo, ma difeso Moreschi. Passa l'attacco di Milani, sì, ma non in campo, quindi 10° punto per la Rotoblast. Carlotta Petrucciello al servizio nel corso di questa. La palla si spegne in rete, quindi tornano 3 le lunghette. Allora il servizio si prepara adesso
numero 12, Federica Foscari. Servizio, riceve Giudice, Lala Bortolin Bagger per Magazza che attacca, non passa il suo attacco perché c'è la difesa, scusate, il muro. Ci ha riprovato però Manni che prova, ha fatto questo attacco in seconda immediato. Manni passa l'attacco Milani ma c'è la difesa di Giudice. Magazza, palla è out, esatto, non c'è il tocco a muro di nessuno. 8-10. Allora adesso al servizio si prepara ancora Foscari sul punteggio di 10-8. Battuto Giudice, Lala Bortoli, Magazza in pallonetto, Merler in difesa, Manni pallonetto tentato da Milani e passa l'attacco di Milani in pallonetto. 9-10 punteggio, si riassottigliano le distanze. Ancora Foscari al servizio, siamo sul 10-9. Ancora su Giudice, Lala Bortoli, Pagnolo Murata e arriva il punto numero 10 che vale la parità. Siamo 10 pari adesso nel corso di questa prima frazione. Ancora Foscari al servizio, forse Luca potrebbe chiamare il time out adesso? No, chiama il time out, quindi continua il gioco. 10 pari allora, si spegne in rete il servizio di Foscari con un bel break da parte dei ragazzi di Vaglioti. Torna in vantaggio la Rotoplas, 11-10. Francesca Magazza al servizio. Moreschi un po' in difficoltà, però riesce Milani a metterla dall'altra parte dopo poi ci ha provato Merler. Albero non riesce la difesa, Moreschi è riuscita a mandarla sulla rete, ma cogliendo un attimo impreparata Milani che non è potuta arrivarci. 12-10 punteggio a favore della Rotoplas. Ancora Francesca Magazza riceve Moreschi, pallonetto Magazza, free ball Campagnolo. Manni al centro, buona difesa di Bertassi. Milani attacca, è out, non c'è il tocco a muro, no. 13-10 allora. Quindi Rotoplas riprende 3 lunghezze. Vediamo il servizio, ancora Magazza, sempre su Moreschi. Manni, Milani attacca ma difende Magazza col Campagnolo, attacca, tocca la rete, sì, la formazione di Vaglioti. 14-10. Forse Ivan Iodi dovrebbe chiamare adesso il time out. Esatto, eccolo qua, primo sponsor dell'anno. Di nuovo in diretta dall'Arena Biancorossa di Volano, sul punteggio di 14-10 a favore della Rotoplas. Volano volley di Luca Parlatini. Francesca Magazza, servizio, un po' sbilenco da parte di da parte delle ragazze di Magliosi, e poi alla fine il punto del 15-10 va a favore nostro. Moreschi,
Tentativo di Milani con l'audio anche del muro non va a buon fine. Carli che vincente 16 a 10. C'è un cambio per la formazione di Bagnoli, esce Olimpia Merler ed entra Alessia Cerutti, e il secondo cambio esce Margherita Manni ed entra numero 6 Aurora Ghia. Un cambio da Ivan Iodi, posso dire, io che lo conosco da tanti anni. Cambio di opposto, cambio di palleggio per cercare di attivare un po' la vivacità, però qui Monster block, monster block, monster block, monster block, monster block, monster block. ancora Francesca Magatta al servizio. Si spegne in rete il servizio di Magatta. Allora, Bertazzi. Aurora Bertassi al servizio. Attacca Galbero e passa l'attacco. Intenta a fare per Foscari e il muro. Servizio di Campagnolo. Ha ricevuto Foscari. Niente da fare neanche in attacco per la Volley Academy. Moreschi in bugger, che si prende un punto. 12 a 18. Aurora, via. Servizio di tentativo di Carli che non va a buon fine. Palleggio di Cerutti in bugger. La giudice ha difeso l'attacco. Attacca Galbero e c'è il punto di Emma Galbero. Servizio battuto dalla Bortoli su di Milani, che però si impegna out. 20 a 12. Vediamo se Iosi chiamerà il suo secondo time out. Di nuovo in diretta, Arena Biancorotta di Volano, 20 a 12 il punteggio nel corso del primo set tra la Rotblast Volano Volley e la Volley Academy. Comincia a giocare. Battuto, riceve Foscari. Stacca la palla. Resta nella metà campo biancorosa. Magatta difende Foscari. Attacco di Ghia, murato da Galbero. Palleggio di Cerutti. Doppia Milano vincente. 20 a 13. C'è un cambio. Entra Giorgia Angelica Ferronato per Federica.
a servizio Sofia Milani. Sofia Milani al servizio. Sul servizio di Milani. Su giudice, Lala Bortoli. Carli, murata, ma c'è Magazza che difende il tentativo di muro. Galbero, tutto braccio. Sfiora la linea. Cerutti. Tentativo di via, difeso da Magazza. Galbero ancora, un'altra chance. C'è la difesa di Cerutti. Ancora Ghia. È in campo l'attacco di Ghia. 14-20, quindi una bella azione di Aurora Ghia. La mette in un punto che le nostre ragazze non si aspettano e arriva al punto. Sofia Milani ancora nel servizio, con l'ausilio del net riceve Galbero, gesti The Wall. E qua direi gesti The Spike per Alessia Cerutti e poi Margherita Manni per Aurora Ghia. 21-14. Magalbero al servizio. Battuto su Ferronato. Ferronato attacca. Murata a difesa il giudice. Lala Bortoli dall'altra parte per Magazza. Pallonetto. Palla in campo. Centra Magazza, che è entrata. Almeno vedendo questo primo set sta giocando una gran pallavolo Francesca Magazza tra le difese e gli adulti. Galbero ha servito su Ferronato, attacca proprio Ferronato che viene murata. Attenzione. Carli Moreschi. Attenzione. Attacca Ferronato Galbero. Lalla Bortoli. Magazza. Moreschi al centro. C'è l'attacco di Milani che non riesce a difendere De Val. Gesto di stissa di Jessica De Val. Siamo sul 22-15. C'è un cambio. Esce Esther Pratissoli ed entra Angelica, scusa, Alice Gambarotto al servizio, che si prepara al servizio. Gambarotto serve su giudice. Magazza in mezzo a Bertazzi e 23-15. Pronta Jessica De Val al servizio. Insieme a Moretti. Manni. Basta l'attacco di Bertazzi, che vale il 16° punto per le rosa blu. Olimpia Verler al servizio. Verler. Magazza riceve. Bortoli. Carli passa l'attacco e trova anche la spalla di Milani. 24-16. C'è la palla a Z ora per la Rotpa. Carli da Petruzziello il servizio, ha ricevuto Gambarotto. Carli ci riprova, ma viene ancora difeso da Gambarotto. C'è la murata di Lalla Bortoli, un passo all'attacco di Ferronato. 25-16, quindi si chiude il primo set e andiamo
con gli sponsor iniziamo per il secondo set. Nuovo in diretta dall'arena biancorossa di Volano. Il primo set ha visto le ragazze di Luca Parlatini trionfare per 25-16. Allora, fra un attimo vi faccio il riepilogo punti. Intanto vediamo la prima azione della secondo set. Il servizio è stato di Foscari. Carli attacca e batta l'attacco. Nulla da fare per Olimpia Berler. 1-0 il punteggio. Francesca Magatta al servizio. Allora, top score al momento di questo primo set, oltre che della partita, lato sia Volano che della partita. Allora, uno pari intanto il servizio si tenta in rete, tipico delle guffate dei giornalisti, diciamo così. Ormai mi metto l'animo in pace perché so che siete molto scaramantici. Pronta al servizio, batte adesso Bertasi. Subito Lalla dall'altra parte, ma c'è l'infrazione di doppia, infatti 2-1. Allora i punti di squadra, cominciando dalla Rotoblas: 1 per Deval, 3 Galbero, 1 Campagnolo, 6 Magasta, 3 Petruziello, 3 Bortoli, 17 punti. Basta l'attacco di Pratissoli, 2 pari. I punti di squadra invece del Volley Academy: 1 Bertasi, 5 Milani, 1 Ghia,
1 Pratissoli e 1 Foscari. 9 punti di squadra, 7 sul errore della Rotoblas. Pronto il servizio, siamo sul 2 pari. Battuto il servizio da Manni, ma il begna out. 3-2 ora. Laura Bortoli, la nostra Lalla, al servizio. Tutto. Ricevuto Foscari. Attacca Pratissoli e fa il punto della parità. 3 pari. Quindi siamo sul 3 pari. Per il Volley Academy, non riesco a vederlo dalla mia postazione. Ah sì, Sofia Milani che batte. Con l'audio del net si deve impegnare il giudice per evitare guai. E poi si prende appunto dal vero. Galbero. 4-3. Allora Galbero al servizio. E arriva l'Ace. Quindi siamo sul 5-3. E TDM Galbero. Milani. Foscari passa all'attacco 4-5. Quindi resta finisce subito il break per la Rotoblas. Vediamo il servizio. Dovrebbe essere, visto che manca il libro, infatti va al servizio lei. Galbero e arriva l'Ace. Parità, 5 pari. Attenzione, ancora Pratissoli. Stavolta Galbero riesce a pari e 6-5, scusate. De Valli. Pronta De Valli. Moreschi, Manni, Murata. Monster block, monster block, monster, monster, monster block, monster block, monster block, monster, monster, monster block. Ancora la nostra capitana al servizio. Battuto. Ha ricevuto Milani. Murata. 8-5. Jessica De Val. Ancora lei al servizio. Milani, ancora lei. Manni. Rotoblas. Carli passa l'attacco, ma c'è la difesa di Manni. Milani in bagger. Foscari ha provato l'attacco, ma c'è la Bortoli a difendere. Carli col muro. Magazza una mano. Galbero. Magazza. Passa l'attacco di Francesca Magazza. Francesca Magazza. Forse arriverà il time out per Luca e per Ivan Iosi, eccolo qua. Sponsor.
Nuovo in diretta dall'arena bianco-rossa di Volano. Siamo sul del secondo set a favore della Rotta al volley. Jessica De Valo al servizio. Ricordiamo, per chi non avesse la classifica a portata di mano, che è una classifica stranissima quella di quest'anno, perché se escludiamo le prime due stanziate da 2 punti, dalla terza all'ultima ci sono 4 punti, quindi Arena Volley è a 18 punti, la Rotoblast è a 15 e l'ultima che rischia di che si salverebbe per il rotto della cuffia al momento è a 1 punto dietro di noi, quindi vuol dire che è una classifica davvero corta, perché contando che la terzultima, che è Padova, è 10 punti, quindi ho 5 punti da separarli. Quindi basta un attimo a passare da una possibile zona playoff. Tocchiamo tutti il ferro il più possibile che non succeda qui, ovviamente. Carlotta Petruzziello, Moreschi ha ricevuto. Manni dall'altra parte subito, però c'è la difesa di Giudice. Al centro, Galvero con l'ausilio del muro, ha difeso Moreschi. Manni. Tentativo di Foscari, ma no, c'è la difesa di Magazza. Campagnolo attacca, ha difeso Milani. Moreschi al centro per Milani, che viene tirata da Campagnolo. A 6. La ricezione di Moreschi che ha evitato l'ace. Campagnolo. Oh! Tentativo di Moreschi che però va a urtare subito la schiena di Bertasi. 12 a 6. Ok, Carlotta Petruzziello al servizio. Battuto. Milani ha ricevuto. Moreschi. Foscari ha difeso Giudice, l'ala Bortoli. Ragazza! Doppio cambio. Claire e Margherita Manni per Aurora Ghia. Eccoli qua, allora la 6 Ghia e la 23 Cerutti che entrano in campo. Allora Carlotta Petruzziello al servizio adesso. Andiamolo. Ricevuto Moreschi. Cerutti col tocco di... Forse c'era il tocco. Infatti era un tocco netto questo. Infatti un po' perplesso i Vaioli che chiama il time out. Andiamo con gli sponsor. Di nuovo in diretta, Arena Biancorossa di Volano, 14 a 6. Allora, era appunto probabilmente di Aurora Bertazzi per il... l'ha chiamata out. 14 a 6. Seguito di Cattler, lo vede il muro, vede forte. Via, parte in mezzo al muro di Campagnolo e Bortoli. 7 a 14.
Battuto. Ha ricevuto Giudice, l'Alaborto. Campagnolo, vale il 15-7. Francesca Magazza al servizio. Moreschi. Tentativo di Bertati che non è andato a buon fine. Carli. Moreschi, che bella reazione di Moreschi che Albero ha praticamente ucciso Ivan Iodi e mi ricordo di un'azione che ha centrato in pieno il suo ex CT Davide Mazzanti, però servizio Bertati. 16-8. Foscari, Cerutti, Ghia, difende Carli. Campagnolo alza per Magazza, passa la palla. Tutto grande punto di Magazza. Pronta Campagnolo. Battuto con lo dio del net Foscari. Cerutti, tentativo di Prattirosi non è andato a buon fine, neanche quello di Galbero per la difesa di Foscari. Milani invece sì, passa l'attacco. Sofia Milani, 17-9. Aurora Ghia al servizio. Vediamo il servizio. Ricevuto. De Val attacca, ma c'è il muro. Vediamo il servizio adesso di Ghia su Galbero. Bortoli. Galbero attacca. È in campo, muro vincente di Prattisoli. 17-11. Gran muro del Volley Academy. Servizio su Giudice di Ghia. La Bortoli al centro. Magazza. Sofia Milani. Attenzione. C'è forse Luca che chiamerà il time out. Eccolo qua. Andiamo con gli sponsor. In diretta Arena Biancorosa di Bolano. La formazione di Luca Parlatini adesso conduce per 17-12, ma è stata servizio di Ghia, ha ricevuto Galbero, l'ala Bortoli. Galbero attacca e passa l'attacco anche con il tiro del muro. 18-12. Laura Bortoli. Laura Bortoli al servizio.
battuto. Eseguito Milani. Attacca Pratistoli. Galbero difende. Dopo che la palla è andata a toccare la rete. Cerutti ci ha provato. Magazza. Vedo Moretti. Via. Lato Petruziello che Tito comunque non è riuscito ad attaccare come avrebbe voluto. Infatti la palla va proprio a toccare le mani del muro, che riescono a mandarla in una zona dove mai le mani biancorose non possono arrivarci. 18-13. Al servizio Milani, ha ricevuto Giudice, Lalla Bortoli. Lì. Out. Ai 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 ai. Errore ancora di Carli. Forse arriverà il secondo time out per Luca Parlatini. Ecco qua infatti sponsor. Nuovo in diretta dall'arena biancorosa di Volano. 18-14 a favore della Rotoplas, che però ha voluto usare in questo secondo set Luca i suoi due time out. Tra l'altro chiedo scusa, ma non mi sono dimenticato di dirvi che sono gli arbitri dell'incontro. Il primo arbitro è la signora Elena Gambatto e il secondo il signor Gabriele Barbieri, entrambi della sezione di Padova. E arriva quasi un ace da parte di Milani. Pratissoli, c'è la difesa di... Sì. Non c'è il tocco a muro, no. È out l'attacco, quindi 15-18. Volley Academy che si rifà sotto. Servizio Milani, la volta è out, 19-15. Galbero al servizio. Ace di Emma Galbero. 20-15. Allora pronte a rientrare in campo coloro che erano uscite, quindi Olimpia Merler e Margherita Manni. Ed escono Aurora Ghia e Alessia Cerutti. 20-15. Galbero. E arriva l'Ace. Galbero. 20-15. Battute su Milani da Galbero. Sacco di Foscari che non va a buon fine per la difesa della Rotoplas. C'è la free ball. Deva l'attacca Moreschi. Merler. E poi dall'altra parte Manni che deve concedere una free ball. E c'è il punto della Rotoplas. C'è cambio per la formazione di Luca di Ivan Iosi, scusate. Esce Esther Pratistoli. Entra. No, scusate, sì, Esther Pratistoli ed entra Alice Gambarotto. Alice Gambarotto allora al servizio per la squadra di Ivan Iosi. Battuto. Ha ricevuto Galbero, Giudice, lato Magatta. Tanto l'attacco di Magatta. De Val.
Servizio. Battuto. Palla si spegne, out di De Val. 22-17. 17 la Pettina, 11 la Rotola, Battuto. Riceve Galbero. Lalla Bortoli. Attacco di Magazza difeso da Foscari che va a attaccare. Poi mani out di Foscari. Vale il 18° punto per la formazione del Volley Academy. Punta al servizio. Batte adesso. Arriva lei, Merler. 19-22. Proprio come il vecchio numero della Tele 2. Ancora Merler. Galbero. Dalla Bortoli. Charlie Murata. C'è la difesa di Bortoli. Giudice Magazza. Senza Magazza in pallonetto. Deve essere un'autentica mattatrice questa partita. Ovviamente l'esordio non lo poteva chiedere. Carli. Moreschi. Milani. Alto di Foscari, però c'è la difesa di Magazza. Centro Galbero. Attacca Galbero. Preso il 24-19. C'è la palla a testa adesso per la Rotoblast. Campionato per tutti. Carli. Sarà out. Milani però la prende. Prova ad attaccare ma c'è la difesa di Giudice. Magazza Murata. La Bortoli ancora per Magazza. Stavolta passa l'attacco ma c'è Milani a difendere. Passa l'attacco di Foscari. Pronta al servizio ancora la Volley Academy. Attacco con Foscari. La difesa ha ricevuto il Giudice. Magazza attacca. Murata Magazza. Bertazzi. 21-24. Ricordiamo che i due allenatori hanno esaurito i time out, quindi andrà avanti fino alla fine. L'ala Bortoli. Campagnolo ha difeso Moreschi, però Foscari concede la free ball. L'ala Bortoli con Magazza. È out l'attacco di Magazza. Sì. 23-24. 22-24. Un'altra palla a 7. Ora attenzione lunga e subito Bertazzi. Attenzione perché eravamo 24-19, adesso siamo 24-23. La squadra di Iosi sta per compiere la rimonta dopo aver, diciamo, gettato quasi alle ortiche un mucchio di palle set. Forse andava out. Sfiora il Tete, per poco non si tramutava in un punto maledetto questo. Milani in pallonetto, però c'è la difesa di Carli. Magazza. E la palla tocca, dato a toccare. 25-23. Però 25-23, punto confermato. Quindi 2-0 per la Rotblad. Torniamo per il terzo set. Andiamo con gli sponsor.
2. Però non però. Di nuovo. Allora, di nuovo in diretta. Siamo all'inizio del terzo set. Servizio di Magazza che è out. Sì, primo punto quindi per il Volley Academy, che inizia così il suo terzo set dopo aver chiuso con le polemiche quella palla che forse non aveva toccato. Per me non aveva toccato, però Era in terra la palla. esatto. Per l'arbitro è palla a terra, come non ce l'avevano data buona a noi col 90. Uno pari per punto di Galbero, se ho visto bene. Allora, riepilogo punti di squadra. Per me no, però tutto fa proprio, si dice, no Fabri? Allora, servizio di Campagnolo ha ricevuto Foscari, Manni. Tentativo d'attacco di Milani che è stato difeso da Magazza. Galbero passa l'attacco ma non la difesa perché c'era Milani pronto a intervenire. Carli che prova l'attacco e passa 2-1 per la Rotoblast. Allora, i punti di squadra della Rotoblast: 1 Deval, 9 Galbero, 5 Campagnolo, 13 Magazza, 6 Pedruzziello, 3 Lalla Bortoli. 37 punti di squadra, 13 su errore del Volley Academy. Ancora Benedetta Campagnolo al servizio. Allora, ha ricevuto Foscari. Merler spegne in rete il suo attacco 3-1. Aurora Bertazzi al servizio e scusate, devo dire Benedetta Campagnolo al servizio, volevo dire i punti di squadra di Chiavenna cominciando da Bertazzi. 3 proprio per la numero 1, 8 Milani, 2 Ghia, 6 Prattisoli, 5 Foscari, 2 Monster Buck, Monster Buck, Monster, Monster, Monster Buck, Monster Buck, Monster Buck, Monster, Monster, Monster Buck. 26 punti di squadra per il Volley Academy e 13 su errore della Rotoblast. Ivaioti chiama il time out, andiamo con gli sponsor. Nuovo in diretta dall'Arena Bianco Rotoricolano, 4-1 a favore della Rotoblast, che adesso ovviamente con un vantaggio di 2 set può sicuramente amministrare un po' meglio le energie. Ovviamente Volley Academy ovviamente è più di morale dopo quello che è successo alla fine del secondo set, però le decisioni arbitrali però sono queste, non esiste il video check qua in queste categorie inferiori. Non dimentichiamo che anche noi con 90 abbiamo avuto una roba del genere, ci è costata a livello mentale tante energie. Passa l'attacco con Sofia Milani, 2-5 ora. Margherita Manni al servizio. Battuto. Ha ricevuto Giudice dalla Bortoli. Attacco di Carli è out. Carli un altro attacco errato. Infatti, come avete visto, i punti di squadra dicono che Carli è ferma a 6. Ti serve tanto i suoi punti il nostro opposto, che l'anno scorso, se non erro, insieme ad Alice Bellini è stata probabilmente la top score.
l'anno scorso che ci ha portato ai playoff. Dalla Bortoli, subito De Val. Dall'attacco. Allora il servizio. Dalla Bortoli. Vediamo. Servizio. E out il servizio di Lalla Bortoli. 4-6. Quindi ora al servizio va servizio battuto da Milani. Lalla Bortoli. Galbero. Infrazione al palleggio di Lalla Bortoli, che vale il quinto punto per il Volley Academy. Allora, ancora il servizio. Sofia Milani. C'è lei, ma io vorrei dire che secondo me ha pestato la linea. Almeno a vederla dalla mia postazione mi dava l'idea che aveva pestato la linea. Non travisto dal primo arbitro e nemmeno dal secondo. Vabbè, il secondo comunque sta guardando ovviamente la squadra. Questa volta un altro quasi ace. Il tentativo di pallonetto di Foscari non è andato a buon fine. Galbero attacca, difende. Ci ha provato Moretti. Ma Galbero 7-6. Di Galbero su Milani. Moreschi. Bortoli. Magazza. Manni. Si prova Foscari, ma è stato difeso credo da giudice. Galbero a due mani. Difeso Manni. Attacco di Foscari, difeso da Magazza. Lalla Bortoli. Carli. Col mani out di Carli. Prende l'ottavo. Infatti 8-6 infatti. E non 7 pari. 8-6, no. Ma Galbero out. 7-8. Un altro punticino per il Volley Academy. Pronto al servizio Frattizzoli. Ha battuto sul giudice Carli. Magazza difeso Milani. Merler ha difeso giudice questa volta. Carli dall'altra parte. Merler con l'audio del muro. Onni in difficoltà. E va a toccare l'asta. Infatti non ha potuto far nulla Foscari. Era troppo vicino al lato. Infatti il tentativo è fallito. Jessica De Val al servizio. Jessica De Val ha ricevuto Foscari. Attacca Foscari. Passa l'attacco. Sì, passa l'attacco. Quindi 9-8. Olimpia Merler al servizio per una formazione di Livan Iosi. Ha ricevuto Galbero. Campagnolo passa l'attacco 10-8. Carli. Moreschi ha ricevuto. Manni. E passa l'attacco di Foscari. Sì, non riesce la difesa alle biancorosse di Luca Parlatini. 10-9.
Servizio di Pratistoli, ricevuto Galbero che va anche ad attaccare. Pratistoli, Foscari, scusate. Pallonetto con centro di Bertasi, vale la parità, 10 pari. Servizio di Foscari, giudice Lallaborto, Magatta col mani out di Magatta, vale di nuovo il vantaggio alla Rotterdam, 11-10. Servizio di Magatta e arriva l'ace di Francesca Magazza, 13-10. Scusate, 12-10 comunque. Magazza out, 11-12. Allora io ho guardato, ringrazio diciamo così l'on field review diciamo tramite uno smartphone dipendente del nostro amico Fabrizio Saba. Mi ha fatto vedere adesso lo screenshot che se lo potessimo vedere col VAR, come si dice nel calcio, si vede che la palla aveva toccato la fine, non c'era, quindi non c'è stata la difesa, quindi tutto correttamente assegnato alla Rotova, 13-11. Quindi sono stato smentito, quindi grazie oltre a essere il regista Fabrizio Saba, anche il tecnico VAR Fabrizio Saba. Per Campagnolo, difficoltà, riesce a tenerla in campo Milani, stacca Galbero in pallonetto difeso Milani, però sta l'attacco della Rotoblat e era abbastanza e Valenti di Campagnolo. Madonna, scusate la parola. Ho visto un bel di usare la testa il nostro direttore generale Michele Boschi. 15-12. Il servizio è nelle mani di Margherita Manni. Ragazza ha ricevuto Lalla Bortoli. Beh, no, non c'è il tocco di nessuna. Servizio su Galbero. Stacca De Val, passa l'attacco e vince. Merler con l'ausilio del muro di Galbero passa il suo attacco e prende il 14° punto. Doppia Milani. Il servizio. Pronta Milani. Il servizio. È out il servizio.
duro di Jesse. Poi la difesa di Bortoli però resta nella metà campo. Torna la palla da noi, però niente da fare. Merler, difesa di Lalla. Subito Magazza. Bell'attacco di Francesca Magazza che non ci ha pensato due volte. Arriva Iossi se la ride. Chiama il time out. Sponsor. Nuovo in diretta dall'arena biancorossa di Volano, siamo sul 14 e 19-14 a favore della Rotoblast. Siamo quindi c'è il punto della Rotoblast. Punto della Rotoblast. Palla out 20-14. Macalvero al servizio. Servizio out, sì. 15? No, 15-20. Servizio Pratissolli. E arriva l'Ace. 16-20. Ancora Ether Pratissoli. Battuto. Stavolta il giudice riceve lì, come vede il muro Manni. La chiama Pratissoli. Oh la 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 la. Non ci può arrivare Magazza. Comunque premiamo la sua tenacia. 20-17. Ancora Pratissoli al servizio. Battuto. C'è Magazza. Carli attacca, difende Manni. Piccoli pallonetto, poi tentato da Merler ma non va a buon fine. Magazza, Murata, Deval subito. Oh, attenzione, un po' di confusione. Attacco di Foscari che è difeso. Magazza, passa, sulla 17. MVP dell'incontro Francesco Magazza. Tra difese e attacchi oggi direi che esordio da 8 in pagella 100%. Jesse, la nostra capitana al servizio. 21-17. Fa tutto l'attacco passato. Federica Foscari 18-21. Sicuramente se ci si aspettava una partita facile perché era il pannellino di coda Sondrio ci si sbagliava di grosso. Allora Alessia Cerutti e Aurora Ghia entrano per Margherita Manni e Olimpia Merler. C'è da dire questo. Fa tutto il servizio di
Cerutti, la Labortoli, la Gatta è out. Di 2-18, 100 qua Muro secondo il primo arbitro. Allora, di 2-18, io non esprimermi ormai. Gli errori iniziano ad essere tanti. Ghia, e c'è invasione. Invasione di Ghia. Invasione di Ghia. Quindi 23-18. 2 punti mancano alla Rotoblat per portarsi a casa la prima vittoria del 2024. E sicuramente non con poche polemiche questa partita finirà. Via. Passa l'attacco di Campagnolo. Di 4-18. Allora facciamo il match ball adesso per la Rotoblat. E allora Federica Foscari esce e lascia il posto a Giorgia Angelica Ferronato. C'è il match ball quindi per la Rotoblat. Allora ci siamo quasi, forse siamo alla conclusione di questa partita. Ho detto, abbiamo finito l'anno con le polemiche, lo iniziamo con le polemiche. Peccato. C'è la free ball, allora vediamo se riusciamo a chiudere. Magatta chiude lei la partita, sì. Francesca Magatta, MVP. 3-0, 25-18. E chiudiamo qui la partita. La Rotoblat batte il Volley Academy Valtellina e Valchiavenna per 3-0. Allora, io direi, senza aspettare, che l'MVP oggi è ovviamente Francesca Magatta. Migliore esordio per lei non poteva esserci. Chiudiamo qui allora questa diretta. Grazie ad Andrea Zini, il nostro scoutman, il nostro mago delle statistiche. Fabrizio Saba, grazie anche a te per la parte tecnica. Da parte di Lorenzo Minacapelli è tutto. Ci rivediamo sabato prossimo a Rivalta Cremonese contro la CDM Transport Ripalta per chiudere il girone d'andata del campionato di Serie B1 girone B. Grazie a tutti, buona serata. Allora adesso ci sarà l'MVP della serata, e poi l'estrazione degli ingegneri della lotteria, e poi concluderà la serata.